A me piacciono piccole. Ah sì? Anzi, più piccole sei, più mi piacciono. E che gusto ci provi? È difficile da spiegare, sono aberrazioni. L'ultima, per esempio. La piocchetta. Passavo in auto, si tira sulla connella, mi fa l'occhiolino, io mi fermo. Lei mi fa un sorrisetto e mi dice, beh, il signore, mi dai due lire? E io rispondo, e se ti do due lire tu, tu che mi regali? Mi risponde, fammi salire e vedrai. E poi? La faccio salire. Mi si accosta vicino. Comincia ad accarezzarmi. Come sei bello, mi dice. Mi piaci. Portami lontano, voglio fare l'amore con te. Così piccola? Eh no. E allora? La porto in un prato. Lei comincia a spogliarsi, faccio per abbracciarla. No, aspetta. Scende dalla macchina e comincia a ballare. Come ballare? Mi ballava intorno, capisci? Ballava e rideva, rideva. Nuda? Nuda sotto la luna. E allora? E allora niente, io scendo. Lei comincia a correre sul prato, io... Come dire? Credita? L'ho abbracciata. La butto giù... Sull'erba? Sull'erba. E ho perso la testa. Sai, tutta nuda. Un corpicino piccolo. Esile. Delicato. Con due zinne così. Due zinne così, una bambina di sei anni? No, una nana di 32. Ma tu mi stavi parlando della biocchetta? No, tu parlavi della biocchetta. Io parlavo della nana. Ti eri eccitato, eh? Ma che mi stai pigliando in giro? Semmai, in giro limoni. E ho i miei.